Benvenuti a Verona, questa è Chievo Juve, happy day, un saluto da Piero Cipardo Piero, l'apertura verso Molinaro, occhio dentro al movimento di Gia Quinta Poi il pallone invece è più basso verso Sissoko, palla larga di un soffio Palla buona verso Esposito, dentro c'è Pellissier, Esposito prova a servirlo, Pellissier, che occasione per il Chievo Parte del Piero con il destro, 1-0 Juve, happy birthday, 249 in bianco nero, segna sempre, segna sempre, quinto gol quest'anno su punizione Del Piero, palla buona, Gia Quinta, rigorezza e arriva l'intervento con la mano E adesso le proteste, cartellino giallo anche per Mantovani, che non era monito, ma altro episodio chiave Parte Gia Quinta, destro, sorrentino Gia Quinta, 2-0 Juve La ribattuta di Gia Quinta, tutta la sua rabbia, aveva sbagliato il rigore, ma è arrivato prima di tutti Gia Quinta va da solo, tocco verso Del Piero, Del Piero, ripane il pallone Del Piero La risposta di Torrentino Ventivoglio, prova a inventare la posizione qui a regolare Allora attenzione a Junco, c'è Pellissier dentro, Gras Pellissier, che occasione glamorosa Prova questa conclusione, traversa di Grieger E' così, sesta vittoria consecutiva per la Juve, ancora una volta, nel segno di Alex Del Piero Allora attenzione